Fantozzi ragioni rugo, matricola milleuno barabis, dell'ufficio sinistri, lei venghi qua, si signor Erba e bidet, presto che perdo il tram, se il cartellino non timbrerò Fantozzi! No, crocefissi in sala mezza no, mi vergogno, mo' che umiliazione pubblica, e poi mi si intrecciano i diti La mille e tre, frigo e buffet, l'elettro dei frappe, più la moquette, poi la roulotte, le rotte 16 kg e 700 ricambiali Si direttor, conte ingegner, si re sua santità, in ginocchio Faccia di me quello che vuol Sottoscrizione regalo al mega presidente galattico, ma che gli facciamo quest'anno? Una bella poltrona in pelle umana Bella, bell'idea, ma non sempre la mia, ma perché sempre la mia? Di giorno qui, sera a tv, sempre sarà così Indennità, anzianità Che noio! Oggi cos'è lunedì o venerdì? Giorno verrà, che lo farà, Fantozzi volerà Ragioniere! Monti e città, l'immensità Svegliarsi! Una craniata pazzesca Ma perché Fantozzi fa solo tragiche rime? Bozzi, cozzi, singhiozzi